È lunedì e come ogni lunedì non possiamo migliorarvi la settimana se non grazie alle canzoni travisate che ci potete segnalare su Twitter con l'hashtag canzoni travisate oppure pagina Facebook, il nostro blog, i nostri contatti 347-342-5220 direttadj.it. Il primo, diciamo il primo, che ci risegnala le canzoni tipo culattone mio carissimo, aspetta, il Previ gli va a fare le pulizie a casa, va bene così almeno. No, però dovremmo fare il premio, l'Imp Sync d'oro, sì, per quello che ce lo segnala, seguito da Tre Mess The Fest, per qual motivo in Sultans of Swing. Da cui tutto nacque. Da cui tutto nacque. Allora, queste sono altre segnalazioni sempre fatte dai nostri ascoltatori. Se Goldis di qualche tempo fa. Questo accade perché fortunatamente il bacino del nostro pubblico aumenta. Quindi gente nuova ci ascolta e dice l'avete già fatta sentire, quindi Previ vi fa sentire delle cose che in realtà abbiamo già fatto sentire ma tanto tempo fa, che hanno raccolto grande successo. Partiamo da Jason Derulo, Sanitario di corpo, che ha un hobby, andare nei cantieri con le mani dietro la schiena e guardare i lavori. Chi non lo ha, vero? Nella canzone di Other Side sta dando suggerimenti a Giannone, operatore della gru. Che sta provando a spostare una tubatura ma non riesce a prenderla bene con la ruspa. Finché a un certo punto forse ce la fa e Jason tutto contento gli urla: spostala che forse ce l'hai. Spostala dai! Spostala che forse ce la fai! Pure qua sembra proprio che lo dica, Ce l'hai. Festa, siamo ad una festa, Florida è fuori a fumare. C'è un party, lui va fuori a fumare. A un certo punto arriva Jay-Z che gli chiede se vuole entrare nel privé pagato da Giampiero Bacardi. Ma guarda un po'. È un noto PR del posto. Certo, che strano. Lui non offre certo una vodka. Lui declina perché sta fumando naturalmente e dice: Pippo, una sizza, mi spiace, saluti a Bacardi. Allora, Kurt Cobain amava moltissimo sua nonna. Quando è venuta a mancare la nonna Cobain, si è occupato lui dei dettagli del funerale. Insomma, al funzionario delle pompe funebri che si occupava della musica in chiesa, in Bloom ha ricordato: Buddy, nonna vuole Prince. Allora, per la canzone, diciamo, per gli inni faccia lei, ma Buddy, nonna vuole Prince. Che cosa? Kiss? Cosa voleva? Non si sa. In Businre Reel di Evia si sente la voce gridare in stile neomelodico napoletano: tu no, uè, Pasca, dammi a casa, fammi dormire. È affacciata proprio al balcone. Questo non è però tanto Pino Daniele, più Gragnaniello, ve lo ricordate? Sì, con lo stile lì. Panni stesi. Adesivo. Cosa ha mai tirato fuori dal cilindro? Panni stesi. E finiamo con Hard Rock, Deep Purple, Knocking at Your Back Door. In tour a Berlino i Deep Purple cedono alla tentazione di un kebab. Beh, c'è. E al momento di pagare, Ian Gillan lo vista preoccupato nelle tasche ed esclama: haha, ho tre marchi nel giubbetto. E con gli euro te li dai in faccia, hai tre marchi nel giubbetto. E non bastano per un kebab. Avete le migliori travisate della settimana. E allora sentiamo chi è il primo Partiamo di oggi. Partiamo da Michele Selmi: uno dei problemi della società occidentale è lo spreco di cibo. Lo sapete. Gli specials, quando vanno a fare la spesa, comprano troppa roba e poi la buttano via. Lo conferma il cantante Terry Hall, che in Ghost Town accusa il resto del gruppo. Visto? Mi scade la ragosta. Visto, mi scade la ragosta. Quando era?
ecco, era il 25 gennaio, cioè 27 la buttiamo. Vabbè. Valentina da Bologna, c'è cioè chi ce l'ha con Big Pharma, chi con la finanza mondiale, chi con i governi e l'avvelenamento dei sci chimici. Ma Sam Smith no, lui è molto più avanti, come dietrologo, lui è più avanti. Ce l'ha con le latterie. Lascia stare. Peraltro in via di estinzione. E in Money on My Mind lancia il suo grido di battaglia: morte ai lattai. Morte ai lattai, poverini. Che mi sembra la categoria più pacifica del mondo. Chiediamo scusa. Chiediamo scusa a tutti i lattai all'ascolto. Non vorremmo adesso che questo messaggio di morte prenda piede. Allora io pensa che giornataccia oggi per il lattaio. Che va? Se io l'ho portato il latte. Porta i lattai. Ma perché vendo il lattaio a parte il latte? Latte, ma mozzarella. Morte ai lattai, bene. Jacopo Bozzola, Kimberly Wyatt delle Pussycat Dolls è la più saggia del gruppo. Avete visto? Date retta a me, dice Kimberly. Avete visto che pienone abbiamo fatto ieri sera? E voi che non volevate venire a suonare a Crotone? C'è una piazza mica male. La Nicole Scherzinger, riluttante, ammette in J.O. non era stata una cazzata. Non era stata cazzata, una cazzata. Cazzata. Una cassata, attenzione. Allora, Giacomo Pratelli ha una ragazza, la sua ragazza ci segnala, e difatti si chiama la ragazza di Giacomo Pratelli. Perché lui si vergogna. Ray Charles. Si vergogna di noi o di Giacomo Pratelli? Di tutti e due, forse. Ray Charles e i suoi compagni della band. Vabbè, ragazzi, non è che chiunque passa e mi tira un coppino tipo lo schiaffo del soldato. Fanno questo. Ma nonostante tutto, gli amici continuano a tormentarlo. E allora lui implora, ai non nei maroni. Non è ai, non nei maroni. E li fanno male. Che dolore. L'ho sentita milioni di volte sta roba, fammela risentire. Non nei maroni, ragazzi, bellissimo. Allora, la travisata delle travisate di oggi è Marco Politano. Sì. Kid Creole, ve lo ricordate? Come no, è Cotonazzo, bravissimo. Prima del concerto lui c'ha questo rito, va a fare la pipì, slibera la vescica, così almeno fa la sua performance bello questo, tranquillo. Questo prima, perché voi ci ridete, sono andato a vedere il concerto di The National, interrotto due volte perché doveva far pipì il cantante e beva sul palco, capita, è un problema serio. E non era acqua minerale quella che no, c'era pure tu. C'era pure io. Allora, Kid Creole va in bagno al CBGB's, che è uno dei locali con i cessi più sporchi del mondo, probabilmente, e trova una situazione indecorosa, una sporcizia da quarto mondo, una roba indescrivibile. E in Endicott si lamenta, attenzione, endo cazzo piscio, sterco merda. Cioè, questo lo canta appena ritorna dal bagno e gliela canta lui, dice, ma tu l'hai fatta, ma endo cazzo piscio. Guarda che schifo, guarda che schifo, guarda che schifo.